Capitolo quarto, le forme astratte del rispecchiamento estetico della realtà. Bisogna tener presente che non sappiamo praticamente nulla sulle origini storiche effettive dell'arte. Anzi, nel caso di molte arti importanti come la poesia, la musica, la danza, eccetera, la ricerca di documenti originari è condannata a priori all'insuccesso. Quello che ci può offrire qui l'etnologia, anche se si tratta dei popoli più primitivi, appartiene sempre ad uno stadio che ha già superato di gran lunga i primordi. Ma anche laddove l'archeologia e l'etnologia dispongono di monumenti della cultura materiale, non è possibile tracciare il confine tra produzioni preartistiche e opere d'arte con esattezza storica, anche solo approssimativa. Il processo di distacco ed emancipazione dell'estetico dalla quotidianità magica può essere quindi ricostruito filosoficamente, anche e proprio in questo caso, solo a ritroso, solo a partire dalle produzioni artistiche vere e proprie. Anche qui si presenta subito la difficoltà che avevamo già indicato prima e che consiste nelle fonti eterogenee della genesi delle singole forme che dobbiamo ora esaminare, dove, come avevamo già sottolineato nelle considerazioni testé ricordate, questa eterogeneità della genesi non implica affatto l'isolamento ermetico di ciascun momento e tantomeno può impedire l'unità estetica che si costituisce storicamente più tardi. Questa difficoltà generale è ulteriormente accresciuta dal fatto che non avremo ora a che fare con la nascita di arti o generi diversi, ma con principi, con elementi strutturali della produzione artistica che svolgono una funzione molto diversa nelle varie arti, che esistono per noi solo più in queste funzioni estremamente diverse, in stadi di sviluppo molto più avanzati, ritmo, proporzione, eccetera, e che hanno conservato la loro autonomia originaria solo in casi eccezionali, arte ornamentale, senza peraltro poter raggiungere mai più nella cultura complessiva l'importanza che avevano in determinati stadi iniziali. 1. Il ritmo. Nonostante queste difficoltà, l'emancipazione dell'estetico dalla realtà quotidiana può essere filosoficamente ricostruita e descritta nei suoi caratteri fondamentali in modo conforme al vero, se prendiamo come punto di partenza quello che è il centro della vita quotidiana, il lavoro. Perciò un importante contributo alla scoperta di questi nessi è rappresentato per noi dal tentativo di Bichat di dedurre il ritmo dal lavoro e dal ricco, convincente materiale che egli ha raccolto a illustrazione e sostegno della sua tesi. Naturalmente, anche oggi ci sono molti che pretendono di risalire a fonti più profonde e naturali. Non c'è dubbio che l'esistenza biologica degli uomini e anche quella degli animali, come le circostanze esterne del loro ambiente, presentano non pochi fenomeni di ritmicità, ma questi fenomeni ritmici devono essere distinti in due categorie ben diverse fra loro, e cioè da un lato quegli elementi di ritmicità della natura che circonda gli uomini, giorno e notte, stagioni, eccetera, che più tardi, in uno stadio molto più avanzato, quando il ritmo sarebbe diventato col lavoro un momento importante dell'esistenza umana, erano destinati ad avere una parte di primo piano nella vita quotidiana, come pure nell'attività artistica. I miti della preistoria mostrano invece che nelle età primitive di questa successione ritmica non era affatto sentita e concepita come qualcosa di così ovvio e naturale come più tardi. Levi Brul parla di, apri virgolette, cerimonie che mirano ad assicurare la regolarità delle stagioni, la produzione normale del raccolto, la solita abbondanza di frutti, insetti, animali commestibili, chiude virgolette. E Fraser dice, se non erro, la storia della
tragica fine di Balder formava, per così dire, il testo del dramma sacro che si rappresentava ogni anno come rito magico per far splendere il sole, crescere gli alberi, prosperare i raccolti e proteggere l'uomo e le bestie dalle arti malefiche di fate, troll, magliardi e streghe, chiude virgolette. È estremamente probabile che i miti di Iside e Osiride di Persefone e Demetra, eccetera, avessero originariamente un contenuto simile. Ed è ovvio che il carattere ritmico di questi fenomeni può essere raccolto come tale solo se la successione, l'alternanza, eccetera, appare come qualcosa di oggettivo, di assolutamente certo e indipendente dal nostro intervento. L'esperienza di questo carattere ritmico della natura esterna presuppone dunque il senso, la convinzione di una certa sicurezza della sua regolarità. D'altro lato, l'esistenza fisica dell'uomo presenta determinati fenomeni ritmici, respiro, pulsazioni, eccetera. Questi fenomeni hanno una grande influenza su tutto il suo comportamento, anche se possono restare a lungo inconsapevoli. E questo fatto non deve essere limitato esclusivamente all'uomo. Gli esperimenti sui cani di Pavlov, ad esempio, mettono ripetutamente in luce la funzione facilitante del ritmo. Così Pavlov scrive, apri virgolette, come è noto, il ritmo serve a semplificare tutti i movimenti, a semplificare in genere tutta la vita, chiude virgolette, e anche, apri virgolette, ma inoltre in questo cane c'è un eccellente riflesso condizionato di tipo ritmico, vale a dire che se lo stimolo positivo e quello inibitorio si alternavano regolarmente, il sistema si formava rapidamente. Chiude virgolette. Non ha molta importanza per questo problema il fatto che questa ritmicità sia prodotta artificialmente da Pavlov nel suo esperimento. Questo prova tutt'al più che la disposizione alla facilitazione ritmica nell'animale è presente solo come disposizione, che può realizzarsi solo a contatto con l'uomo, che conosce già il lavoro e applica coscientemente i suoi risultati. Decisiva è la facilitazione che il ritmo produce in determinate funzioni e questo fenomeno può verificarsi spesso in forma inconsapevole nell'uomo e nell'animale. Il ritmo è dunque un elemento nell'esistenza fisiologica degli esseri viventi. Abbiamo già detto che certe funzioni possono svolgersi in modo normale solo se seguono un determinato ritmo. L'aritmia è un sintomo di disfunzione, anzi di malattia. Si formano inoltre nella vita abitudini di movimento che trasformano a poco queste disposizioni in riflessi incondizionati che danno luogo quasi automaticamente al modo più comodo e agevole, ritmo nel volo degli uccelli, nell'andatura degli animali e degli uomini. Naturalmente, tutto ciò non ha ancora nulla a che fare col ritmo come elemento dell'arte. Scheltema osserva giustamente e argutamente, apre virgolette, noi camminiamo in modo ritmico perché un'andatura irregolare sarebbe molto più faticosa e di conseguenza anche le nostre orme formano nella sabbia un disegno regolare, senza che nessuno possa pensare che si tratti di arte ornamentale, chiude virgolette. Il riconoscimento dell'esistenza di questi fattori fisiologici non deve perciò oscurare il problema centrale della genesi e soprattutto il carattere specificamente umano condizionato dalla cultura materiale, del ritmo nascente del lavoro. L'uomo in sé, come animale, vive nella natura, la loro interrelazione è una interrelazione di potenze omogenee e i ritmi che ne possono scaturire non trascendono quindi il mondo naturale, ma nel lavoro l'uomo sottrae al suo contesto naturale un pezzo di natura, l'oggetto del lavoro, lo sottopone a un trattamento in cui le leggi naturali sono impiegate teleologicamente, in funzione di una finalità umana. Questo diventa ancora più evidente con lo strumento che è una natura di questo genere trasformata in senso teleologico.
Si determina così un processo che soggiace bensì alle leggi naturali, ma che, in quanto tale, non appartiene più alla natura, in cui tutte le interazioni sono naturali solo rispetto all'oggetto del lavoro, ma sono interazioni sociali dal punto di vista dello strumento, del processo di lavoro. Questo carattere del processo che abbiamo descritto imprime il suo sigillo al ritmo che vi ha origine, mentre nell'animale è l'adattamento fisiologico all'ambiente che produce in certe circostanze il ritmo. Nel lavoro, il ritmo nasce dallo scambio organico della società con la natura, dove non bisogna certo dimenticare che la generale connessione di agevolazione della fatica e ritmo deriva dalla natura e il lavoro si limita a farne un uso consapevole. Ma questa piccola differenza rappresenta un fatto di portata storica universale. Ciò risulta con particolare evidenza dal fatto che i movimenti dell'uomo che lavora, che rappresentano un fatto decisivo del ritmo del lavoro, sono tanto più artificiali, derivano tanto meno dalla spontaneità fisiologica, quanto più alto è il grado di evoluzione del lavoro. Goethe ha visto chiaramente questa differenza e l'ha così formulata, apre virgolette, l'animale è istruito dai suoi organi, l'uomo istruisce i propri e li domina, chiude virgolette. Ma uomo significa qui, anche per Goethe, senza alcun dubbio, l'uomo che lavora, che si fa e si è fatto uomo attraverso il lavoro. Dobbiamo quindi sottolineare ancora una volta il merito di Bichat, di non muovere nella sua analisi semplicemente dal lavoro, ma concretamente dal processo lavorativo e di analizzare anche i suoi momenti soggettivi che si riferiscono al ritmo. L'aspetto per noi più importante è l'agevolazione del lavoro che deriva dalla sua ritmizzazione. Bichat parte dalla constatazione che la fatica nasce anzitutto dalla tensione psichica continua durante il lavoro e questa può essere diminuita solo dall'automatizzarsi del lavoro e dal fatto che i movimenti acquistano un carattere meccanico e spontaneo. Ma questa è precisamente la funzione del ritmo. L'alleggerimento ha luogo quando si riesce a regolare il dispendio di forze richiesto dal lavoro, in modo che abbia una certa uniformità e costanza, e quando l'inizio e la fine di un movimento sono sempre compresi tra gli stessi limiti spaziali e temporali, quando un certo movimento di uno stesso muscolo è compiuto a uguali intervalli e sempre con la stessa forza, nasce quello che noi chiamiamo servizio, esercizio. Quando un movimento o un'operazione fisica si svolge con un determinato ritmo cronologico e dinamico, una volta avviata continua meccanicamente da sola, senza richiedere ulteriori atti di volontà, finché non sia arrestata o eventualmente accelerata o rallentata dall'intervento di una decisione diversa. Non occorre ulteriormente questo problema dell'esercizio. Il punto che ci interessa in questa sede è che il dominio dei propri movimenti, del proprio corpo, è la premessa tecnica di un certo gruppo di arti, teatro, musica, e così come lo è per altre il dominio del materiale da trattare. Ancora una volta vediamo che dalla genesi dell'arte si può parlare ragionevolmente solo a un determinato grado del lavoro umano, grado di sviluppo del lavoro umano, ma le considerazioni di Bichat penetrano ancora più addentro nel nostro problema. L'esercizio può nascere e perfezionarsi solo quando il lavoro acquista un carattere di regolarità. E Bichat osserva qui giustamente che un movimento può assumere tanto più facilmente un carattere regolare e uniforme quanto minore è la sua durata.
dove la misurazione è facilitata notevolmente dal fatto che ogni movimento di lavoro si compone di almeno due elementi, uno più forte e uno più debole: alzare e abbassare, spingere e tirare, stendere e ritirare, eccetera. Esso appare in tal modo impedito e bloccato in se stesso, e ciò fa sì che il ritorno regolare di movimenti ugualmente forti e a uguali intervalli di tempo ci debba sempre apparire come ritmo. Il ritmo è dunque per Biccia un fatto elementare in connessione necessaria col lavoro, e in questa fase, come è ovvio, è un semplice fenomeno della prassi quotidiana e non contiene ancora di per sé nessuna intenzionalità estetica, neppure inconsciente. E Biscia osserva giustamente che i diversi ritmi dei diversi lavori entrano nella nostra coscienza in forma di suoni, ogni qualvolta, apre virgolette, il contatto dello strumento con la materia produce un certo suono, chiude virgolette. Le diversità di questi ritmi, che non sono determinate soltanto dalla costituzione fisica dell'uomo, ma dalla sua interazione con una potenza sociale, con le esigenze oggettive di modi di lavoro concreti, che Biscia illustra con una serie di esempi, sono di grande importanza, poiché in tal modo viene più chiaramente in luce il carattere sociale del fenomeno. Non occorre neppure che ci addentriamo nei problemi della cooperazione di due o più lavoratori, anche se Biscia dimostra sulla base di esempi molto evidenti, come quello della collaborazione di due fabbri, che il processo lavorativo non produce qui soltanto un ritmo molto preciso dei movimenti accordati tra loro, ma produce anche quello dei suoni che accompagnano tali movimenti. Ma ciò che più importa è che questo ritmo non è qualcosa di naturalmente fisso e stereotipo, come avviene nel caso di certi movimenti degli animali, dove i nostri sensi addestrati al ritmo del lavoro constatano qualcosa di simile ad esso, ma è invece un elemento sempre variabile e perfezionabile della prassi specificamente umana. La base di questo ritmo non è dunque un istinto, un riflesso involontario, incondizionato, ma è un riflesso acquisito con l'esercizio, condizionato nel senso di Pavlov. Ed è proprio la varietà e molteplicità di questi ritmi, che si sviluppano già in stadi relativamente poco evoluti, a fare che il fenomeno base comune diventi un elemento acquisito, applicato in forme diverse a diversi oggetti nella vita quotidiana. Porre l'accento sulla distanza che separa questa ritmizzazione prodotta dal lavoro da quella naturale degli animali e anche degli uomini significa, da un punto di vista soggettivo, che la seconda ha luogo in modo del tutto spontaneo, incosciente, irriflesso, poiché è un elemento organico, innato della vita animale o umana, mentre la prima rappresenta per ciascun individuo il risultato di un lungo processo di addestramento. La ripercussione sull'autocoscienza è determinata dal fatto che un'abitudine appressa diventa bensì involontaria, ma non nello stesso senso e nello stesso modo naturale che nell'altro caso. Ciò che è stato stabilmente acquisito con l'esperienza, l'abitudine, l'esercizio, eccetera, conserva sempre la particolare tonalità sentimentale della conquista personale. Va da sé che si possono dare numerose situazioni intermedie. Per esempio, dopo una lunga malattia bisogna imparare di nuovo a camminare, eccetera. Ma il nostro rapporto interno col camminare rimane diverso da quello che abbiamo con la capacità di remare o giocare a tennis. Oggettivamente si tratta, da un lato, di ritmi molto più flessibili e, dall'altro, di ritmi molto più complessi e quindi anche più accentuati, prodotti dall'interrelazione fra processo di lavoro e oggetto di lavoro. Questa struttura della situazione oggettiva determina i momenti soggettivi prima descritti. Ben inteso, è estremamente probabile che il ritmo fisiologico della vita
crei delle disposizioni a questa forma superiore e più sviluppata di ritmi, che nel senso dell'evoluzione del lavoro passano dallo stato latente e potenziale a uno stato di attualità effettiva. Ma questo problema è ancora ben lungi dall'essere stato chiarito. Gli esempi di esteticità degli animali portati da Darwin non convincono. Quanto ai recenti esperimenti di Bernhard Hensch per dimostrare il senso estetico delle scimmie, le condizioni create vi sono trattate in modo molto acritico. Non starò neppure a parlare con la sua interpretazione secondo cui la presenza di reazioni molto diverse rappresenterebbe un fenomeno analogo a quello della moda, mentre è noto che anche fra gli uomini la moda può comparire solo a uno stadio di sviluppo molto avanzato e le reazioni estetiche degli uomini primitivi restano sempre immutate per secoli interi. Ma egli non tiene conto neanche delle condizioni specifiche degli esperimenti. Gli animali che si trovano in stato di prigionia hanno una sicurezza che altrimenti non potrebbero mai avere, sia per quanto riguarda il nutrimento che per quanto riguarda i pericoli. Ma la loro attenzione si sviluppa così in modo del tutto diverso che nelle loro condizioni di vita normali. In secondo luogo, essi reagiscono ad oggetti che vengono presentati loro belli e fatti e che essi stessi non sarebbero mai in grado di produrre. Il più interessante fra gli esperimenti di Hensch riguarda la reazione a oggetti di forma regolare e irregolare, ma il fatto che siano preferiti prima prova al massimo l'esistenza della potenzialità di cui parlavamo sopra, ma non riuscirà mai a dimostrare che l'animale che vive in libertà e in condizioni normali possiede un senso estetico innato. Questa potenzialità è certo un problema interessante, anche in rapporto all'uomo primitivo, e merita di essere approfondito, ma per questo bisognerebbe che le condizioni degli esperimenti fossero criticamente determinate e denunciate, ciò che Rensch trascura di fare e con lui molti altri, e non ci riferiamo solo alle condizioni di vita della prigionia, ma anche al modo di esistenza degli animali domestici, dal quale pure è metodologicamente scorretto trarre conseguenze dirette per l'animale in generale. Abbiamo compiuto questa digressione allo scopo di formulare chiaramente, fin dall'inizio, questioni metodologiche di estrema importanza per il nostro problema. Se ora torniamo al problema del rapporto fra ritmo e lavoro, è chiaro che questa fase evolutiva di per sé non ha ancora nulla a che fare con l'arte. Nella vita quotidiana dell'uomo primitivo, il carattere estetico del ritmo è presente in sé, solo nel senso che il lavoro che richiede un dispendio relativamente minore di energia e dà migliori risultati produce i gradevoli sentimenti dell'alleggerimento, del dominio su di sé e dell'oggetto del lavoro, sul processo lavorativo e, per così dire, un'autocoscienza nel primo dei due significati da noi precedentemente definiti, finché tali sentimenti si presentano solo come un accompagnamento immediato di un certo processo lavorativo. Questa esteticità in potenza in sé resta oggettivamente e soggettivamente latente e ha bisogno per svilupparsi di ulteriori fattori di differenziazione che emancipino il ritmo da questa sua originaria, inscindibile connessione con i concreti processi lavorativi di volta in volta presenti, gli conferiscano una sua funzione autonoma nella vita degli uomini e permettano in tal modo la sua generalizzazione e applicazione nei campi più diversi, già al di fuori dell'ambito del lavoro. Il primo di questi elementi di mediazione è con ogni probabilità la gioia per l'incremento e la facilitazione del lavoro e anzitutto l'autocoscienza che l'uomo che lavora deriva da queste esperienze interne ed esterne. Questo sentimento che ricompare sempre di nuovo, anche in fasi molto più avanzate di quelle dei primordi del lavoro, ogni volta che il processo lavorativo viene perfezionato e agevolato dal lato delle prestazioni di chi lavora, in questo periodo si riveste di un involucro magico, come tutti gli altri fatti della vita.
È indifferente ai nostri scopi stabilire se e in che misura questo legame con la magia sia qualcosa di intrinseco e fino a che punto esso determini immediatamente le azioni stesse, o se sia invece, nel vero senso della parola, un semplice involucro magico di contenuti in sé stessi estranei alla magia. A nostro avviso, ha perfettamente ragione in generale Gordon Child, quando sottolinea ripetutamente l'esteriorità di queste connessioni. Così, ad esempio, in uno stadio molto più avanzato, furono i sacerdoti sumeri a inventare la scrittura, ma non come i sacerdoti o maghi, ma in seguito alle loro funzioni mondane di carattere amministrativo. E lo stesso avvenne anche in Egitto e nella civiltà cretese. In un certo senso, questo vale anche per culture più primitive, sebbene in questo senso il rivestimento magico sia certamente più spesso e l'interazione effettiva fra esperienze lavorative e reali, analogizzare magico come generalizzazione di queste esperienze sia stato molto più ristretta. Ma questo intreccio soggettivo non abolisce la divergenza degli atti e delle intenzioni presente in sé. La separazione è quindi presente in questo caso molto prima e in modo più netto e radicale che nel periodo di formazione dell'arte. E Gordon Child conclude, ancora una volta ha ragione, che la scienza non poté scaturire direttamente dalla magia e dalla religione, e che anzi, quando la religione incorporò la medicina e l'astronomia, queste dovettero diventare come scienze necessariamente sterili. In ogni caso, la scienza può diventare scienza solo se elabora il proprio metodo scientifico, disantropomorfizzante nella lotta contro la magia e la religione. Lo stesso, come abbiamo visto, vale anche per la sfera estetica, dove peraltro questo processo di emancipazione, per i motivi che abbiamo visto, è ancora più complesso e difficile di quello della scienza. Nel problema di rapporto fra lavoro e ritmo, bisogna sempre tenere presente che la nascita del movimento ritmato è un risultato del miglioramento dello stesso processo lavorativo, dello sviluppo delle forze produttive e quindi non può essere determinato immediatamente e direttamente dalla magia. Ma volendo ora esaminare i fattori che determinano l'emancipazione del fenomeno estetico, oggetto principale del nostro interesse, non è tanto il processo oggettivo stesso, quanto piuttosto il suo rispecchiamento soggettivo nella coscienza, il primo abbozzo di un rispecchiamento peculiare e specifico della realtà. In quanto abbiamo detto prima, e cioè nel fatto che l'autocoscienza comincia a formarsi quando il lavoro raggiunge risultati migliori con minore sforzo, è implicitamente presente una tendenza del ritmo a staccarsi dal ruolo concreto che ha in un determinato processo lavorativo. Quanto più diversi sono i ritmi che scaturiscono dalla differenza oggettiva fra diversi tipi di lavoro, e più facilmente si produce questo distacco, e il ritmo può diventare un elemento della vita quotidiana relativamente indipendente dalle circostanze a cui era originariamente legato. Il processo di questi distacchi e di questa generalizzazione è qualcosa che nella vita quotidiana si verifica di continuo. Galen descrive analiticamente tali processi. Egli vede le astrazioni che ivi si compiono nel fatto che una determinata caratteristica sensibile di cose o avvenimenti relativa alla forma, al colore, eccetera, apre virgolette, che ha un segno che sta per tutto un complesso concettuale, è astratto nel senso proprio del termine, e cioè tratto fuori, in quanto non si tiene conto di altre impressioni prossime e ugualmente possibili. Quando noi trattiamo allo stesso modo una cosa del tutto diversa che contiene però lo stesso connotato, facciamo nuovamente astrazione, questa volta dalla diversità delle due cose viste nel loro complesso, che noi trattiamo invece allo stesso modo, chiude virgolette, ed egli considera questo astrarre non tanto come un atto, come un'azione positiva, quanto piuttosto come un semplice impedimento centrale di altre prospettive. Chiude virgolette.
E se tali astrazioni di tipo analogico possono aver luogo a un livello relativamente basso, la loro diffusione sarà naturalmente molto più facile dove si tratta fin dall'inizio di riflessi fissati dall'individuo stesso. Come il ritmo originario del lavoro sia trasposto nei modi più diversi, nelle più diverse forme di attività umana, è un problema su cui torneremo ancora più volte. Qui ci limiteremo a toccare un punto che avrà tra poco una notevole importanza nella trattazione dell'arte ornamentale, e cioè il fatto che a un certo grado di sviluppo della tecnica il ritmo del lavoro in origine spazio-temporale può esprimersi nel prodotto del lavoro come ritmo puramente spaziale. Bose descrive così questo processo, apri virgolette. Un altro elemento fondamentale della forma decorativa è la ripetizione ritmica. Le attività tecniche in cui vengono ripetuti regolarmente determinati movimenti portano a ripetizioni ritmiche nella direzione in cui porta il movimento, chiude virgolette. Questo naturalmente spiega solo la connessione tecnica fra l'originario ritmo spazio-temporale e il ritmo puramente spaziale. Che esso dia luogo a un elemento estetico è un'altra questione. Qui osserveremo solo a titolo di anticipazione che, da un lato, nella vita quotidiana e spontanea non c'è la rigida, feticistica separazione e opposizione di spazio e tempo che è caratteristica del pensiero borghese. E ciò non a caso, poiché proprio per l'immediatezza che è propria della prassi quotidiana, ogni tipo di oggetto, ogni avvenimento vi è colto in un modo spontaneo come qualcosa di inscindibilmente spazio-temporale. Di fronte a questa naturale dialettica della vita quotidiana, la separazione così spesso metafisicamente rigida fra spazio e tempo appare come un regresso del pensiero, come un rispecchiamento più difettoso dell'in sé della realtà oggettiva. La tenacia con cui si mantengono tali concezioni metafisiche deriva in parte dal fatto che ci sono casi in cui una separazione metodologica di spazio e tempo è necessaria, scientificamente feconda. Basterà ricordare la geometria, una scienza che si sviluppò straordinariamente presto. Dalle nostre osservazioni precedenti è chiaro che il ritmo si presenta originariamente nel lavoro in forma spazio-temporale. Tale è già il ritmo naturale dei movimenti dell'animale, dell'uomo primitivo, e lo è a maggior ragione e già in forma molto più cosciente ogni ritmo di lavoro, poiché la tendenza generale dell'esteticità è quella di sopprimere attraverso una nuova forma di immediatezza le feticizzazioni, quelle spontanee della vita quotidiana come i pregiudizi metafisici penetrati in essa. Essa compie questa funzione anche nel campo del ritmo. I complessi problemi che ne derivano potranno essere trattati solo in seguito. Istruttivi sono, in questo punto, gli esempi di Boas, che mostrano come questo spontaneo passaggio ad un ritmo puramente spaziale abbia luogo già in uno stadio relativamente primitivo. A un livello molto superiore, già in modo mimetico, l'originaria spazio-temporalità del ritmo viene ripristinata coscientemente dalla danza a un livello superiore, poiché qui il ritmo del movimento si unisce alla musica ed eventualmente al canto. Galen descrive molto bene questo processo. Nella danza libera il movimento, apri virgolette, nella danza libera il movimento comunica con la musica, che nella buona danza non è semplice accompagnamento, ma sembra quasi che la musica si limiti a prolungare nell'ambito sonoro la musica interna dei movimenti e che il movimento, a sua volta, accolga in sé la musica, di per sé stessa priva di spazialità, e la renda corporea e visibile.